Stanotte, alle 1:40, l'incontro del secolo. Il campione dei massimi, John Heltrix, contro lo sfidante Abrams. Alle 1:40, l'incontro... Scusami, niente 1:40. Potete vederlo quando volete. Prima lo registrate con questa meraviglia CGE. Basta schiacciare qui e qui. Stanotte, alle 1:40, l'incontro del secolo. Il campione dei massimi, John Heltrix, contro lo sfidante CGE. Abrams. Videoregistrazione CGE. Nei negozi che espongono questo marchio. Playtime. Vai ragazzi, fermi. Per la serie Playtime. Non deve far ridere qua. Per la serie... Ho detto che non dovete. Non dovete. Aspetta che ti asciugo che ti ho fatto uno shampoo, aspetta. Per la serie Playtime, per favore, parleremo di come poterci divertire un pochino con mezzi alternativi. Alternativi. Uno va e cerca di divertirsi come può. Oggi puoi divertirti andando al cinema. Non so, andate voi al cinema, alunni maledetti di un... Non andate al cinema. Non guardate la televisione, non studiate, non leggete un libro e venite qua a rompere tutto l'arredamento che c'è. Che non fate... Guardate che una cosa così, vengono da tutta Italia. C'è il reparto leccesi che hanno delle basi. Voi non li vedete? Poi i toscani, Rillo! I napoletani, Io non vi sopporto più, meno male che è quasi finito l'anno. Dunque, uno può andare al cinema. Il cinema puoi vedere di tutto e ci sono oggi dei film che io vi consiglio, viste le vostre facce, quelli a luce rossa. Perché ci sono quei filmini a luce rossa, poi c'è anche il film oggi che va a luce verde, che sono quelli che possono vedere tutti, poi il film a luce nera, per quelli che hanno poche diotrie, e viene fatto un film in braille, cioè che vai lì e tocchi lo schermo. Però quelli a luce rossa oggi hanno oltrepassato, voglio dirlo a tutti, hanno oltrepassato i limiti. Ormai sono andati oltre la pornografia. Fanno dei film, non sono più pornografici, fanno i film ginecologici. Ti dico, vedi delle robe, i titoli, la carne che bolle, la coscia infiammata, l'ascella vogliosa. Che io ho sentito dei commenti all'uscita di questi film, dei commenti facevano: Dio, ho visto un pancreas che mi ha fatto impazzire, con una milza. Guardate che qua stiamo arrivando a delle pazzie. Io ho visto un film dove l'interprete principale, ve lo giuro, l'interprete di questo film hardcore, era una bambina di 13-14 anni. Una bambina che faceva delle robe incredibili. Io ero lì seduto esterrefatto, quello vicino a me a un certo momento non ce l'ha più fatta, ha fatto: basta! No, è troppo vecchia. Certo, come vecchia? Sì, ma ho visto una bambina ieri di 9 anni che mi agitava la merendina. Qui stiamo diventando pazzi sul serio, perché tra un po' andremo a vedere film dai titoli Orgia all'asilo, non so, Vizi segreti di una neonata, La culla a due piazze racconta. Cosa vuoi che racconti? 2 pisciatine racconta. Ci sono questi divertimenti, state alternativi. Poi per passare un po' di tempo si va, così come tutti, si va in giro per fare dello shopping. Questi mi guardano lo shopping. Cos'è lo shopping? Cosa ti immagini che sia lo shopping? Vai lì e precompri, mi dia 3 di shopping, grazie. Vai per negozi e vedi un po' per oggi, ragazzi. Io sono andata a Milano, vi giuro, in via Monte Napoleone ho corso. Beh, io l'ho fatta di corsa perché ci sono dei prezzi che io non ho mai visto, ma roba da pazzi. Innanzitutto l'avete vista voi, c'è la boutique della caldarosta. Che una volta vendevano le caldaroste nei sacchettini, ora io ho visto uno con l'ape, la moquette, filo di fusione, luci azzurrate, lui era un disc jockey. E davano le castagne. Sono andato lì, ho detto: compro un po' di castagne. Buongiorno, mi dia
300 lire di castagno, me ne metta anche un po' qua che me le porta a casa. Ma guardate, mi ha fatto vedere 3 misurini. Uno da 1,5 milioni, l'altro dovevi averci il fido in banca e l'ultimo devi fare una tratta 30, 60, 90, perché erano cose incredibili. Ma i prezzi delle scarpe! I prezzi delle scarpe quest'anno l'avete visti? Io ho visto uno stivaletto, un polacchino di pelle, giusto, bello, lavorato bene, forma moderna, fusolato, perfetto. 18.500. Ma stiamo impazzendo, che puoi andare a comprare le scarpe, uno si vergogna sempre un po', non so se vi succede anche a voi. Cioè, vai a comprare le scarpe, far vedere il piede, cioè, ti dà un po' fastidio, innanzitutto perché non sei mai sicuro al 100% del calzino, perché magari un ramendino, un buchettino, poi quando ti levi la tua scarpa, che metti velocemente la nuova, vedi la tua com'era, tutta bruciata, tutta scalcagnata. Che ti diceva, come fate a portare quelle cose lì? Poi ti metti quelle nuove e le vecchie le metti in un sacchettino che ti porti dietro, no? E vai con le tue scarpe belle nuove, arriva l'amico, cosa hai comprato? Ti vede il sacchetto delle scarpe. E tu, perché c'hai quei cessi lì ai piedi. Cioè, sono cose, e poi ci sono modi per divertirsi un po' e c'è gente che viaggia. È bello viaggiare, andare all'estero però ci vogliono dei documenti, e ci vuole, oltre alla carta d'identità, il passaporto, e su questi documenti dobbiamo anche metterci delle fotografie che non siano da disgraziati, perché se tu vedi le carte d'identità di una normale, sono le foto della comunione, sai così. La foto, devi fare il passaporto, adesso ci sono quelle macchinette che sono bellissime. Quelle macchinette che arrivi, apri la tenda e ci sono 2 lì che si baciano, cosa fai? Sono dei pied-à-terre da poveri, no? Poi metti le 1.000 lire, leggi le istruzioni, dunque mettere le 1.000 lire nell'apposita fessura, mettersi all'altezza degli occhi, tu metti queste 1.000 lire che se c'hanno anche lì una pieghettina diventi pazzo, metti le 1.000 lire, poi fai per... fluff! E ti prende qua. Allora dici, ma come, un momento, e ti prende qua. Poi dici, ecco, ci sono l'ombelico, la foto dell'ombelico. Ti dico che invece di uscire 3 fotografie escono 3 provini di un film di fantascienza, perché tu sai, aia, è finita anche questa lezione. Estraiamo la massima di questa volta. La massima è: chi si fotografa da sé si fotografa per 3. Polaroid. Ciao a tutti, grazie. Ciao.